Buonasera a tutti, benvenuti a questa nuova puntata di Effetto Sera Talk Show su Social. Oggi parliamo di musica, lo facciamo di un graditissimo ritorno tra le pagine Facebook social di Effetto Serra, che è Antonio Sambalotti, cantante dei Gemini, con lui ovviamente in maniera nascosta ma presenti tutto il gruppo. Ciao Antonio, grazie di essere presente. Ciao Fabrizio, grazie a te e grazie a tutti gli amici che seguono Effetto Serra, il talk show. Grandi. Grazie ancora, noi ci ritroviamo, è un piacere veramente ospitarvi, anche Grazie. perché l'altra volta, quest'estate, avete avuto un grande successo dal brano che abbiamo presentato insieme a voi, e questa volta da qualche giorno, insomma, si avvicina il Natale, siete usciti con un nuovo singolo pienamente in atmosfera. Non siete da soli perché avete fatto un featuring importante con le Dolci Note, brano che è un misto fra, potremmo dire, la tradizione pop insieme al sociale, insomma, non lo so come vuoi proprio definirlo, però è Natale finché vuoi. Questo nuovo brano dei Sì. Gemini, come vuoi definirlo? Ma sicuramente è un brano a cui siamo molto legati perché il progetto che poi è girato insomma intorno al brano è un progetto importante perché come hai ben detto ha la partecipazione del coro Le Dolci Note, quindi di bambini, e quello che volevamo era proprio fare un brano dove potessero partecipare e potessero con la loro voce cantare proprio i bambini. Questo messaggio di speranza, di fratellanza, di unione, soprattutto in questo periodo, insomma, dove ce n'è assolutamente bisogno. Come si sposa il vostro elettropop insieme alle sonorità tipiche natalizie, quindi le campane, gli archi? È stato, diciamo, un bel esperimento perché comunque riascoltando un po' i brani di Mariah Carey, dei Queen, insomma le canzoni più famose che poi parlano del Natale, abbiamo trovato dei suonetti di campane, diciamo, effetti che si usano prettamente per canzoni natalizie, quindi diciamo mischiarle poi al genere nostro, al pop, è stato un bel esperimento, poi venuto anche abbastanza bene perché musicalmente insomma eh, abbiamo mischiato un po' dei suoni elettronici a suoni invece veri, quindi tutto il resto della strumentazione è suonata veramente. Poi ovviamente lo anticipo, lo faremo vedere come sempre, metà chiacchierata, il video di Natale, però Certo. dicevo, per quanto riguarda questo inno di speranza, l'importanza, Mhm. ovviamente è Natale finché vuoi, è il titolo completo di questo brano, ma è un progetto che va oltre il singolo brano. Però ti chiedo Sì. come è venuto l'unione o l'incontro con le Dolci Note, anche perché, lo dico per chi non lo sapesse, le Dolci Note sono un gruppo, come diceva giustamente Antonio, di bambini che hanno già cantato con tante star internazionali, penso a Lionel Richie, penso a Stacia di Bridgewater, a José Feliciano, insomma, quindi hanno anche un certo background musicale di grande livello. Certo, sì, sì, ma l'idea, allora, per una volta è nato prima il progetto e poi la canzone, perché noi avevamo voglia di tirar fuori qualcosa che potesse, appunto, come ho già detto prima, dare un messaggio di fratellanza, di unione, soprattutto adesso in questo periodo natalizio. E il progetto è nato proprio rivolto ai bambini e una sera che eravamo qui diciamo a casa abbiamo deciso di inviare proprio una mail al direttore, che salutiamo, Alessandro Bellomaria, che è il direttore del coro, avendo visto appunto il video di Lionel Richie che tu hai citato prima, che duettava proprio con i stessi bambini, insomma, su We Are the World. E da lì invece lui ha sposato proprio interamente il nostro progetto e poi è nata la canzone, e infatti l'abbiamo scritta insieme praticamente, e, e da lì poi è nato quello che noi definiamo proprio l'importanza, ecco, del progetto,
da una collaborazione con Andrea Lattari, che è un cantante italiano che si trova in Polonia, che ha deciso di ricantare la canzone e di farlo con l'aiuto di un coro di bambini polacchi e bambini ucraini che in questo momento sono rifugiati lì in Polonia a causa della guerra. E quindi lui li ha coinvolti e ci ha fatto vivere quelle emozioni giorno per giorno, perché ci inviava comunque video, messaggi mentre stava insegnando a questi bambini, insomma, ecco, la canzone. Quindi siamo stati veramente contenti e felici di far felici, ecco, soprattutto i bambini e soprattutto purtroppo quelli che questo Natale lo passeranno in maniera diversa. Come se fosse quasi un progetto, uno collegato all'altro, uno il vostro, magari ovviamente quello originale, e poi l'altro a cascata, no? In qualche modo. Sì, no, ma infatti poi ti prende dentro una bella emozione quando vai a risentire il tuo brano comunque cantato da un altro artista e soprattutto in un'altra lingua. Infatti voglio arrivare a quello. E quindi che insomma, ti ha fatto o vi ha fatto sentire la canzone cantata in polacco? Sì, diciamo lì per lì, insomma, un po' strano, perché diciamo che non è la lingua nostra, quindi, però è stato bello perché abbiamo visto tanto amore e tanta voglia di cantare questa canzone, soprattutto da parte dei bambini, e il maestro che poi l'ha reinterpretata in maniera, diciamo, originale, non ha, diciamo, tra virgolette, copiato la nostra, gli ha dato del suo e quindi tanto di cappello. Proprio l'ha anche riarrangiato proprio? No, riarrangiata musicalmente no, però reinterpretata come cantato, il cantato è stato reinterpretato, quindi a me personalmente e anche al mio gruppo è piaciuto molto, quindi insomma siamo contenti, diciamo che siamo stati contenti totalmente di questa collaborazione. Vedi, adesso mi hai suscitato la curiosità e quindi invito tutti, dopo aver visto la versione che vedremo fra poco dei Gemini, di vedere poi quella polacca, in modo anche da capire poi il confronto. Sì. Il titolo non lo so dire perché insomma è un pochino difficile in polacco pronunciarlo, però se andate a cercare Andrea Lattari, l'ultimo video insomma è quello che è uscito pochi giorni fa. Assolutamente. Poi immagino che magari la location, come si dice in gergo, sia diversa, non so se... Sia diverso, sì, ma poi anche per diciamo, i mezzi non erano gli stessi, perché comunque diciamo che siamo in una parte del mondo dove, ripeto, si vive cioè c'è un clima proprio totalmente diverso dal Natale che passeremo noi qua, e quindi insomma ecco... siamo stati veramente contenti di collaborare con lui. Antonio, visto che stiamo parlando del video, direi a questo punto di vederlo assieme. E quindi lascio lo spazio alla musica e alle immagini dei Gemini insieme alle dolci note con il nuovo singolo È Natale finché vuoi. Amico mio, è Natale, lo ricordi anche tu? Quando tutto era perfetto, il calore di un affetto, al mio braccio era poesia. E mi manca tutto questo, prima o poi ritornerà. Dietro un semplice sorriso, questa strana libertà. Mille luci colorate brillano nella notte intorno a noi, una musica che suona, buon Natale a voi. Canteremo tutti insieme uniti noi, queste note per sognare, mano nella
la mano noi ci prenderemo. Buon Natale se lo vuoi, canta con noi. Sarà che già Natale, un altro anno se ne va. Non serve andare lontano, ma se prendi la mia mano vedrai qualcosa cambierà. Ma è Natale poi del resto, quanta luce intorno a noi. Anche se finisce presto, è Natale finché vuoi. Mille luci colorate brillano nella notte intorno a noi. Una musica che suona, buon Natale a voi. Canteremo tutti insieme uniti noi, queste notte per sognare. E buon Natale, all together for love. Canta con noi. Meravigliosa l'atmosfera, la canzone, i bambini. Poi il Natale è la festa fondamentalmente dei bambini, certo, per quelli che dentro hanno l'animo fanciullesco. Antonio, ti volevo chiedere per quanto riguarda invece il videoclip che abbiamo appena visto. sì, L'avete realizzato in un posto che è meraviglioso, che è la Basilica di Sant'Antonio in Laterano, ovviamente a Roma, sì. e vi chiedo se questa scelta è stata fatta mirata oppure è capitato parlando, sai, magari capita di parlare con alcune persone, cioè perché non lo facciamo lì? Va bene. Sì, no, allora la scelta comunque era quella di trovare una location che potesse dare proprio il senso un po' di quello che volevamo far vedere, no? Poi ad un certo punto. È stato difficile perché noi siamo andati su Roma, perché vabbè, Roma ha 2000 location magari così antiche, chiese e quant'altro, però poi ne abbiamo viste un po', però quando siamo entrati dentro la Basilica di Sant'Antonio in Laterano, per gentile concessione, tra l'altro, e ringraziamo molto la loro collaborazione, perché senza di loro non avremmo potuto farlo, l'Università Pontificia Antonianum, che è praticamente l'università che è attaccata proprio alla Basilica di Sant'Antonio, e soprattutto Don Juan, che è il rettore di questa università, che anche lui ha sposato subito questo progetto. Infatti ci ha permesso di girare il video proprio dentro sia le sale storiche, dove ci sono le violiniste che suonano gli archi, e sia diciamo, ecco, proprio all'interno della basilica. Quindi ci siamo un po' innamorati, ecco, di quella location, perché sembrava tipo un palco naturale dove poterci esibire, quindi è per quello che l'abbiamo scelta. E il video, le riprese sono state fatte da Manuel Marini, che tra l'altro è il videomaker ufficiale di Gemitites, e ha fatto video per Neffa, insomma, su Roma è molto conosciuto, ma anche a livello nazionale. E la regia, diciamo, della regia se ne è occupata il nostro staff, quindi anche io personalmente abbiamo poi scelto le immagini, insomma, che ritenevamo più opportune, ed è venuto sinceramente un bel lavoro. Io sono soddisfatto. Concordo. Grazie. Concordo, lo dico, è assolutamente un lavoro molto molto bello, e musicalmente e anche visivamente, per quello che si vede. Parliamo invece più strettamente, quindi diciamo sempre come Gemini, come band, Sì. all'interno della chiacchierata, però portando un po' fuori asse, non solo È Natale finché vuoi, ma anche il premio Mia Martini, perché Sì. comunque Sapore d'estate è valso il brano, è valso il secondo posto al premio Mia Martini, poi il progetto È Natale finché vuoi, e
cosa vogliono fare da grandi i Gemini, perché parliamoci chiaro, anche l'altra volta abbiamo pensato a Sanremo, però Sanremo è alle porte, i Gemini, come tanti altri ovviamente, non sono arrivati a Sanremo, Sì, sì, però sì. il vostro modo di intendere la musica mette in piazza anche altre idee, altri percorsi. Sì, perché poi la musica ti porta comunque a correre, a percorrere, anzi, una strada e magari, ecco, come quest'anno è capitato che abbiamo tirato fuori un progetto per Natale, quindi non ti dico che ci avrebbe fatto sicuramente piacere partecipare a Sanremo, insomma. Però quella è una cosa che ci lasciamo per l'anno prossimo, perché diciamo questo è un progetto che ci ha portato via molto tempo e molto impegno, e comunque l'importanza del progetto a volte, diciamo, viene prima l'importanza di un progetto, no? Più che diciamo fare cose solamente e prettamente per visibilità. Almeno io, insomma, ecco, la intendo così la cosa. Però resta il fatto che Sanremo rimane comunque il primo obiettivo, ma penso un po' di tutti quelli che fanno comunque il nostro mestiere, quindi ci proveremo fino alla fine. E i Gemini cosa vogliono fare da grandi? È la bellissima domanda, perché da grandi i Gemini vorrebbero, ecco, farsi ascoltare al grande pubblico, quindi continuare a scrivere canzoni, continuare a suonare dal vivo, continuare a creare comunque dei progetti e delle idee diverse, che siano innovative, che siano idee tradizionali come questa del Natale, e basta. Diciamo che questo è il nostro obiettivo, quello di lavorare poi con la nostra passione, che è quella della musica. Che poi è un obiettivo assolutamente non di poco conto e tantomeno facilmente raggiungibile, bisogna lavorarci sempre e Certo. comunque la musica è una passione, quindi come si dice sempre, quando uno fa qualcosa perché che ama, non è neanche un lavoro, anche se comunque ci vuole molto impegno, no? Certo, Alla fine è no, così. l'impegno assolutamente, insomma, se uno si ferma è perduto. La musica è un allenamento costante, è come diciamo il calciatore o lo sportivo che si allena tutti i giorni per arrivare a dei livelli alti. La musica è la stessa cosa, perché se la lasci per un periodo di tempo, poi quando la riprendi sei sempre un po' arrugginito, e quindi diciamo che è questione proprio di allenamento, quindi noi, ecco, continuiamo ad allenarci, ad andare avanti perché ci fa bene. Antonio, siamo in chiusura, ricordo ancora una volta, Natale finché voi, Gemini le dolci note, avete visto il video, ovviamente è disponibile su tutte le piattaforme social, su Spotify, su tutte ovviamente le piattaforme audio. Vuoi dare un messaggio ovviamente di buon Natale, di auguri o comunque Certo, sì, sì. in qualche modo a chi ci segue? Allora, soprattutto agli amici di Effetto Serra che ci seguono, ma anche ai nostri sostenitori, insomma, che tutto l'anno ci sostengono e ci tengono vivi in qualche modo, e quindi auguro a tutti un buon Natale, buone feste e un felice anno nuovo, assolutamente, spero migliore di quello che sta passando. Assolutamente, il mio augurio personale ovviamente anche a voi Antonio, vi ringrazio, ti ringrazio della partecipazione e ci Grazie a rivedremo te, sicuramente Fabrizio. presto. Un abbraccione, ancora tanti auguri, grazie per aver seguito, come sempre numerose, vi chiedo di cliccare mi piace, di condividere questa bella chiacchierata, ci vediamo al prossimo appuntamento, sempre Effetto Serra, il talk show sul social. Ancora grazie e buona serata. Grazie Fabrizio, Ciao, ciao, buon Natale, ciao ciao. auguroni, ciao ciao.